Quindi, accetti di tutto da noi, anche un simpatico scherzetto. Ma scherzi? Perché c'è uno stronzo in questo programma che si chiama Wender A cui ha censurato il brano! Che praticamente ti ha clonato la voce Bello! E ha fatto degli scherzi telefonici Che bello dai! Sei pronto a sentirmi? Ci colleghiamo al Wenderland, prego Pipuzzo! Lo Zoo di 105, in collaborazione con la Wenderland Disadapter, presenta Le avventure incredibili, del maestro Beppe Vessicchio Pronto? Salve, sono Beppe Vessicchio Come sta? Vorrei prenotare un appuntamento Sì Se è possibile anche oggi Ho una voglia tremenda di farmi succhiare la barba E fatta la succhiare dal tuo cane Lei succhia la barba? No, io succhio altro Ho questa perversione fin da quando ero ragazzo Poi mi piace far sesso mentre le suono il culo Lei se lo fa suonare il culo? Ovviamente pagando Io suono i flauti Sono un grande amante del culo a mandolino Eh, lo so, mi dispiace Io sono quadrato, quindi non è possibile Così ci facciamo una bella traviata Bella zozzona, sporcacciona Senti, quanto mi costa il tutto? Bella sporcacciona maiala impestata Stupido Pronto? Salve, sono Beppe Vessicchio Come sta? Bene Vorrei prenotare un appuntamento Quando vuoi me tu? Quando me tu vuoi me? Se è possibile anche oggi Ok Ho una voglia tremenda di farmi succhiare la barba Lei succhia la barba? Cosa? Lei succhia la barba? Cosa? Ho questa perversione fin da quando ero ragazzo Poi mi piace far sesso mentre le suono il culo Lei se lo fa suonare il culo? Ovviamente pagando Bella sporcacciona maiala impestata Sì, pronto? Salve, sono Beppe Vessicchio Come sta? Come? Come sta? Bene Vorrei prenotare un appuntamento Con chi? Ho una voglia tremenda di farmi succhiare la barba Con chi devi passare? Scusa Per chi ora? Lei se lo fa suonare il culo Ovviamente pagando Per chi ora? Sono un grande amante del culo a mandolino Senti Quanto mi costa il tutto? 150 Dai che se mi fai un bel servizio poi ti mando anche John Williams Va bene Anche come manda il papa non c'è problema Ma non mi piace il flauto Questo voglio che sia chiaro Vieni Alessia Oh, adesso arriva la capa del bordello Sì, allora? Ciao bella puttanona Vorrei prenotare un appuntamento Con chi? Ho una voglia tremenda di farmi succhiare la barba Succhiare la barba Va bene Lei succhia la barba? Sta bene caro Io ti succhio tutto quello che vuoi Perché ora vuoi passare Bella sporcacciona maiala impestata Ma io passerei tra una mezz'ora Il tempo di lavarmi la barba Così ci facciamo una bella traviata Dai caro, non faccio niente Bella sporcacciona maiala impestata Mi sto facendo una bella cobbona Ma non mi piace il flauto Questo voglio che sia chiaro Cosa vuol dire il flauto? Senti, quanto mi costa il tutto? Sono 100 euro un'ora Porca di quella zozzona Va bene, dai, ciao Buonanotte Sono un grande amante Ma non mi piace il flauto Sì, va bene Non ti piace il flauto Tutto quanto Voglio essere spiato le barba Va bene, ciao Bella sporcacciona maiala impestata Sì niente, è stata a te Ciao, tu sei un porcaccione Ciao Un porcaccione Un porcaccione Pronto Salve, sono Beppe Vessicchio Come sta? Comuncaggio Grazie, lei è molto gentile Comuncaggio Salve, sono Beppe Vessicchio Come sta? Devi avere il coraggio di farti sentire Sono Beppe Vessicchio Vorrei prenotare un appuntamento Ho una voglia tremenda di farmi succhiare la barba Lei succhia la barba? Così ci facciamo una bella traviata Mi farei male in questo momento Signora, lei sta esagerando adesso Un porcaccione duro e duraturo Duro come marmo e duraturo nel tempo Maria Che duri dentro il mio cuore Ecco Cuore Scusi signorina ma lei è matta Si contenga, siamo al telefono Signorina, penso che possa bastare Lei è molto gentile Grazie, ti ringrazio Ciao, ora devo andare Ho le prove per Sanremo Magari in uno scantinato Bravo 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 Si lo so, sono bravissimo a suonare qualsiasi strumento Ti devo salutare Ciao, grazie Sei stata fantastica E se vuoi mi puoi chiamare un'altra volta Voi si mi eccita un'altra volta Ci voleva proprio, è vero amore? Va bene, ciao cara Ci voleva, è vero amore? Si ci voleva proprio Chiudo io o chiudo lei? Ho capito Chiudo io Salve No Maria Oh Dio Grazie Ciao, grazie a tutti Ciao, grazie a tutti Ciao, grazie a tutti